Uno di fronte all'altro dopo le tensioni verbali degli ultimi giorni per l'arrivo dei 22 migranti all'ex convento di Onè. Da una parte Massimo Tondi, sindaco di Fonte, dall'altra il prefetto di Treviso, Laura Lega, che stamane ha convocato il primo cittadino. Calpestata la comunità, aveva detto Tondi il giorno dell'arrivo dei profughi. Poi dal palazzo trevigiano era arrivato l'avvertimento di non esagerare. Infine la controreplica e l'assemblea pubblica con la inquietudine della gente. Siamo qua per capire cosa sta succedendo. Stamattina l'incontro e non solo per abbassare i toni e ringraziare la comunità di Fonte e i suoi cittadini. Rassicurazioni sulla specificità del territorio e le sue esigenze, ma soprattutto dal rappresentante del governo sono arrivate parole importanti. Questa mattina il prefetto mi ha assicurato che i numeri che vuol tenere a Fonte sono i più bassi possibili. È un immobile dove lui ha parlato di 77 persone, ma la sua intenzione è quello di tenersi molto al di sotto. Insomma, il limite massimo di capienza resta 77, ma l'effettiva presenza sarà molto inferiore, assicura il prefetto. Difficile però che rimangano in 22. Per il momento sono 22, io penso, da quello che ho capito, i numeri sono destinati ad aumentare, ma tenendosi su qualche decina di persone. Se dovessero essere una quarantina, dice Tondi, sarebbe una soluzione accettabile, ma in caso di sviluppi diversi l'atteggiamento potrebbe cambiare. Se i numeri sono destinati ad aumentare, valuteremo anche nel momento. Comunque sono d'accordo col prefetto di tenermi in contatto con lei, anche per evitare incomprensioni.